questa è la luna queste rocchi queste pimpi queste kelly queste zoi quelle sissi rocchi e birbo è brava sissi guarda che casinari bravi a guarda ora come giocano siete sempre voi due che lottate vero mondo gatto grace vieni qua che fanno i birbi questi si pestano no che discoli che siete da quei tre come si picchiano placcaggio proprio vieni grace quasi menano si accettano scommessi ok